Che storia! Oggi ti voglio presentare un test per microfoni da viaggio. In realtà è per un microfono da viaggio. Comunque userò solo strumenti adatti al viaggio per registrare, quindi quando non ti puoi mettere in tasca un U47 con l'amplificatore, il preamplificatore e nemmeno un computer portatile, allora ecco il mic ed ecco un iPad mini e un Galaxy S3. Il microfono, il mic, ha delle caratteristiche tecniche sorprendenti che lo rendono particolarmente adatto anche fuori da uno studio per applicazioni broadcast, live, voice over. Il celeberrimo mic dell'Apogee, elegante, fighissimo e famosissimo. Questa è la prima versione, quella uscita con 48K di campionamento e 24 bit. La nuova versione arriva fino a 96K di campionamento. È un microfono a condensatore USB con pattern unico. Ecco il cavo adattatore collegato all'iPad mini, poi c'è un Samsung Galaxy S3, anche lui con il cavetto USB collegato. Come detto, registrerò solo su questi due apparecchi, i più probabili compagni di viaggio. Questo microfono l'ho comprato usato perché è uscito il nuovo modello e probabilmente qualcuno ha deciso di vendere il vecchio modello perché ha comprato un iPad nuovo oppure un iPhone nuovo e non aveva il connettore per l'iPhone o l'iPad. In realtà la situazione per questo microfono, anche se ha un cavo proprietario, è molto semplice. Ti forniscono un cavo USB con un normalissimo, una clip che si collega al microfono e lo alimenta, ma dall'altra parte è un cavo USB normale, quindi per un iPad o un iPhone ti basta un adattatore come questo, però la versione originale dell'Apple, perché gli altri hanno dei piccoli difetti nelle connessioni e quindi possono scollegarsi. La stessa cosa per quanto riguarda i sistemi Android, che utilizzano un mini USB e un USB femmina dall'altra parte, e sei a posto, puoi collegarci tranquillamente questo microfono e anche altre schede audio. Il mic ha già una montagna di fan. Questo video l'ho fatto per testare a modo mio. Apogee di sicuro non ne parla male del suo mic. Neanch'io, in realtà non ce n'è ragione. Il mic è diventato famoso tra i musicisti per la sua praticità, infatti è piuttosto piccolo, completo di supporti per asta, quindi perfetto per strumenti musicali. Il fatto poi che GarageBand e Logic si parlino migliora le cose per chi ha giocattoli Apple, infatti è nato per quelli. Ma funziona anche su Android, e siccome molti si chiedono se funziona anche su Windows, sì, anche su Windows da 7 in avanti, però non utilizzeremo nessun computer in questo test. Il mic è molto versatile, piccolo e robusto, molto robusto. È come un ombrello, che tu sia in viaggio o no, uno lo devi avere, metti che piova. Non sono un tecnico elettronico e nemmeno un ingegnere del suono, sono solo una persona che usa da 30 anni i microfoni e vado molto a orecchio, però questo è pericoloso perché sono un po' come un tifoso, mi lascio magari abbindolare da un suono che ho sentito per tantissimi anni, un suono diverso, che magari è buono, non riesco a distinguerlo, però un po' di esperienza l'ho messa in piedi. Alla fine quello che cerco da un microfono, se mi devo portare dietro un microfono, scegliere un microfono da viaggio, è che mi restituisca un suono che io riesco a riconoscere, che non accentui troppo l'effetto di prossimità quando lavoro da vicino, che non accentui le sibilanti quando sto registrando, che accetti anche un discreto livello di distorsione senza andare in distorsione. Quindi il mio test sarà empirico, ma sarà anche un po' scientifico, nel senso che farò un test che comprende una serie di possibili situazioni in cui ti puoi trovare con un microfono quando devi registrare e non hai preamplificatori che ti parano il Ok, ora apro GarageBand, la luce verde sta a indicare che ne ha preso il controllo. Utilizzo GarageBand solo perché ha un bellissimo V-meter, mi interessa particolarmente quello per vedere, per regolare il volume. Poi utilizzerò in realtà Twisted Wave nella prova perché ha meno fronzoli. E GarageBand tra l'altro ha un noise gate che però funziona forse bene per una chitarra elettrica, ma per la voce non si presta, ed è uno strumento che manca, il noise gate, in questi sistemi di registrazione per un voice over talent. Per chi invece suona la chitarra elettrica probabilmente c'è già tutto e anche di più.
Ok, una volta fatti i primi test per vedere quali strumenti ci consentono di utilizzare il mic, entriamo in sala di registrazione. Da questo momento in avanti utilizzerò solo il mic come audio per i commenti sonori che sentirai da qui in avanti. Al termine ci sarà anche un test in esterna, cioè porterò il mic assieme al pad fuori dalla sala microfono per testare la risposta del suono in ambienti differenti come un ufficio, un bagno o l'esterno. Ora registro. Questo microfono è molto piccolo, ha una capsulina che è più o meno grande come l'unghia di un pollice. Capsula piccola e anche parecchio sensibile. Spostamento dell'aria, questo per esempio, no? Se io dico, leggo questo testo, un po' assurdo ma è per capirci. Paolo prova imperterrito, però persiste nell'intento persecutorio verso il povero microfono. Se lo facessi davanti al microfono diventerebbe così. Paolo prova imperterrito, però persiste nell'intento persecutorio verso il povero microfono. Sarebbe sbagliato. Il microfono deve rimanere a una distanza di circa una spanna e possibilmente devi parlare a 3-4 dita a fianco del microfono. Te lo tieni su un occhio. Ok. Ora leggo lo stesso testo e poi faccio un tentativo di spingere sulle F, sulle Z in modo che le sibilanti possano essere sentite e valutate. Paolo prova imperterrito, però persiste nell'intento persecutorio verso il povero microfono sottoposto a perdurata persecuzione puppatoria. Farò forse fretta al fuffoso Fernando finché faccia in fretta sussurrando senza sosta, ma sussurrar mi chiedo se mai fosse sufficiente a sortire effetti sulla fuffosa sua zuppa di zenzero, zuppa di zucca dello zio. Ora faccio una prova di registrazione a volume piuttosto elevato, però sto a doppia spanna dal microfono. Io porgo omaggio alla Scozia, e se questo esercito è vostro, perché se ne sta andando? Figli di Scozia! Ho dinanzi agli occhi un intero esercito di miei compatrioti decisi a sfidare la tirannia! Siete venuti a combattere da uomini liberi! Uomini liberi, certo! Chi combatte può morire! Chi fugge resta vivo almeno per un po', ma fra molti anni, da adesso, siete sicuri che non rimpiangerete di aver perduto l'occasione di riscattare la vostra vita e conquistare la vostra libertà? Ho esagerato per andare a portare il microfono un po' in panico. Ora faccio una prova di nuovo vicino, resto circa a mezza spanna, diciamo un pugno di distanza dal microfono, sempre di fianco, e leggo un testo differente. Per essere quello che vuoi essere non c'è limite di tempo. Comincia quando vuoi. Puoi cambiare o rimanere come sei, non esiste una regola in questo. Possiamo vivere ogni cosa al meglio o al peggio. Spero che tu viva tutto al meglio. Spero che tu possa vedere cose sorprendenti. Spero che tu possa vivere emozioni sempre nuove. Spero che tu possa incontrare gente con punti di vista diversi. Spero che tu possa essere orgogliosa della tua vita. E se ti accorgi di non esserlo, spero che tu trovi la forza di ricominciare da zero. Ora stesso microfono, senza cambiare i livelli, lo facciamo a una spanna di distanza per un overvoice, diciamo classico, un voice over tecnico. Il microfono a condensatore è un tipo di microfono che sfrutta l'effetto capacitivo. Le due lamine che compongono la capsula sono sollecitabili dalla variazione di pressione che un suono provoca nel mezzo di propagazione, l'aria. La sua figura polare può essere omnidirezionale, bidirezionale, cosiddetta figura 8, o unidirezionale, cardioide, supercardioide e ipercardioide. Il microfono a condensatore può essere ritenuto qualitativamente migliore perché più sensibile ai transienti e alle sollecitazioni, tuttavia la capsula non ha un grande rendimento, per cui viene aggiunto nel corpo del microfono un preamplificatore preposto ad alzare il livello del segnale generato, il quale però necessita di essere alimentato. Il preamplificatore rappresenta però anche un punto debole di un microfono a condensatore perché, se di bassa qualità, può indurre saturazioni, distorsioni e introdurre rumore, di solito è il preamplificatore. Ed ecco che i sistemi Android
offrono già alcuni software dedicati che interagiscono e rispondono a schede USB. Uno fra i tanti, il più semplice ma professionale, è questo, si chiama USB Audio Recorder. Sono dentro la saletta microfono dove ho registrato fino adesso. Questo è il microfono ed è lo stesso. Pronto, prova, senti che è quello su cui sono collegato. Ho collegato l'iPad alla sua telecamera normale e lo sto utilizzando dentro alla saletta microfono. Ok, quindi in teoria questo sarebbe l'ambiente ideale per il microfono. Ma quando si parla di ambiente ideale o di postazione di lavoro momentanea, d'emergenza, ecco, bisogna tenere in considerazione alcune variabili, come per esempio, che potrebbero cambiare notevolmente il suono del microfono. Quindi, per la registrazione della voce, chiaramente mi sposto, sto uscendo. Ora me ne esco dal mio... Salve, questo è il mio studio. Siamo qua, mi sposto, qui già il suono è differente. Vado ancora fuori, mi sposto. Ciao Isabella, qui sono in un ambiente che non è insonorizzato naturalmente. Adesso faccio un giro, vado dentro a un bagno. Vi faccio vedere, ecco. Questo è un bagno e come tale ha un riflesso acustico un po' particolare che magari non è adatto a un voiceover, quindi se ti capita di essere in un albergo non entrare nel bagno. Oppure uscendo, aspetta che mi sposto, ecco, vado all'aperto. Uscendo all'aperto, ecco che il mic continua a funzionare regolarmente collegato al pad. Magari con alle spalle un albero. Ah, guarda che passa un trattore, te lo faccio vedere. Trattore da corsa era sicuramente un Lamborghini.